non fu per gioco che ascoltai la tua voce mi giunse dal remoto l'eco violento della guerra temevo ma ti comprendevo ad ogni tua richiesta non fu amore scambiavo la realtà quanto ti avevano tolto pensavo restavo lì a studiarti il mio cuore voleva aiutarti cresceva in filo d'obbligo l'amore come un ciliegio che perde in pazienza i suoi frutti e alla stagione si piega posi ai tuoi piedi piccolezze ed ambizioni volevo solo curarti intanto ti gonfiavi di ossessioni ho rotto in casa gli specchi ora che è tardi ma abbraccia una calma mai vista l'ultima cosa riflessa di cui ho memoria e il mio volto sfigurato col quale adesso convivo e sui vetri appannati resiste la scritta che non si pieghi mai l'amore ai divieti che non si alieni al possesso ammalato